00 Jari Matti Latvala con Mika Antila su una Volkswagen Polo R VRC. Eccolo qua, Jari. Questa è la vettura che sta dominando la scena mondiale. Hai tentato di mettere il microfono vicino alla marmitta. E allora è una signor apripista. Un attimo solo. KKK io l'ho sempre sentito chiamare. Certo. Juha Kankkunen. Eccolo qua. Eccolo qua. Cazzo. Allora, Juha Kankkunen su una Lancia Delta HF. Abbiamo iniziato con una leggenda straordinaria, con Andrea, con un grande pilota di oggi e con una leggenda straordinaria. Io sì, credo davvero che idolo di Jari Matti, l'ha detto. Esatto, idolo di Latvala. Celebriamo questa volta i 30 anni di un titolo, giusto, il titolo di Lundqvist, ma anche i 20 anni del titolo di Didier Auriol. Didier Auriol. Eccolo qua su una Citroën Xara VRC 2003. Eccolo qua, uno dei più grandi campioni della storia del rally, francese, classe 1958, guidava ambulanze Didier Auriol, che ha anche un bel feeling particolare, direi, con l'Italia. Noi siamo a San Marino. Ciao Didier. Ciao, buonasera Didier. Lui è stato, diciamo, fregato da Sébastien Loeb, perché era lui il punto di riferimento francese. Poi dopo è arrivato Sébastien Loeb ed è stata difficile non solo per lui. Allora, Harry Rovanperä insieme a Risto Pietiläinen su una Peugeot 206 VRC. Lui è eccolo qua, della patria dei rally.
Ciao.